L'attacco di Sanctify Yourself è semplicemente sconvolgente e coinvolgente. Sono delle menti semplici, semplicemente eccezionali e vitali a chiudere il Sound Labs Festival 2010 ieri sera al Fonte dell'Olmo di Roseto degli Abruzzi. Con l'indie rock non è che c'entrino molto, ma l'intensità della performance ha dissipato ogni dubbio. Non solo un memory event, no, Jim Kerr e compagni hanno invece dimostrato vitalità, vivacità e voglia di suonare freschissima, nonostante le tante primavere passate. Siamo molto contenti. Gli ultimi 2-3 anni, secondo me, il nostro gruppo hanno trovato il nostro modo ancora, modo dell'ispirazione, energia, carica. Il sound Simple Minds si è diffuso e ha fatto ballare e cantare nella notte rosetana. La base ritmica basso-batteria è la solita, inconfondibile, come il tappeto di tastiere sulle quali si diletta la chitarra magica, un po' ruffiana, geniale, platinata del fratello Charlie Burchill, brillante nonostante un recente infortunio lo costringa a restare seduto. Una straordinaria vocalist è l'ombra del folletto ultra cinquantenne che irretisce con il carisma la voce, sempre quella, le pose, i movimenti che costantemente richiamano reazioni del pubblico. E per me, per se 10 gente o 10.000 gente, per me è lo stesso. Quando entrare in canzone sto in altro spazio. Il concerto dei Simple Minds dura poco più di un'ora ed è un crescendo di emozioni tra canzoni vecchie e più recenti come la bella Rockets dell'ultimo Graffiti Soul proposta come primo bis. Someone Somewhere è praticamente cantata dal pubblico, mentre Don't You è semplicemente travolgente, da lasciarti senza fiato. Altri classici, Mandela Day, Alive and Kicking, Waterfront ed un'elettrificante versione di New Gold Dream che sembra uscita direttamente da Sister Feeling Cold. Abbiamo una task particolare, dobbiamo creare un'energia con la gente, con la pubblica, ma anche dobbiamo fare qualcosa per i ragazzi musicisti per fare una bomba. Ci sono mancati a Pond Catwalk, I Travel, Speed Your Love, Glittering Price, The American e tante altre, ma sarebbe come cercare il pelo nell'uovo. È stato davvero un bel concerto da noi fans di ieri e di oggi, o meglio da ieri fino ad oggi ed anche in futuro. Un grazie agli organizzatori del Sound Labs, un festival che dà spazio alla musica più vera, forse più onesta, diretta, che sia indie, che sia di ultra cinquantenni, che di punti ne danno un'infinità a tante reclamizzate e mediaticamente pompate presunte rock e pop star di oggi. Coraggio sì, ma nel modo in Glasgow diciamo ci vuole paioni.